Tuo padre finalmente l'ha comprata La macchina 50 profumata E questa sera tutta privata Ciao, grazie Viva Ciao bella Ciao Ci conosciamo? No Eppure Ti vengo vista da qualche parte Ah, ma dove? Ah, sei dichiarato? No Posso offrire qualche cosa da bere? Sto già l'avendo, grazie Ah Mister Dica Bevo quello che sta prendendo lì Ancora Tuo padre finalmente l'ha comprata La macchina 50 profumata E tu stasera tutta preparata Una folla rinda macchina invazzata No E tu stasera?